Lo Zoo di 105 presenta Zoo Hollywood Stiamo girando i nuovissimi film dove l'attore protagonista potresti essere tu Zoo Hollywood Titolo del film Ritorno al futuro Attori protagonisti Marco Mazzoli nella parte di Beef Tannen e Doc Brown Alan Caligiuri nella parte di Marty McFly ed altri attori telefonici a caso Doc Dimmi Marty Che data devo inserire? 1955 Devi fare in modo che tua madre sposi tuo padre Marty è una missione importante Devi salvare tua mamma Io vengo dal futuro Occhio Parti, parti Hai acceso la macchina del tempo Inserisci la data Vai 88 miglia all'ora Vai 88 miglia all'ora Di più Pronto? Mamma, mamma Devi assolutamente sposare papà Doc ha costruito la macchina del tempo E non hai idea di cosa sia il futuro E non hai idea di cosa sia il futuro Meno male Dimmelo tu allora Praticamente tu e papà Praticamente tu e papà non starete più insieme? No? No! Che ci stai tu come marito allora? Non lo so chi ci sarà Ma tu ti danni a fanculo Per giove Marti Tua madre è ancora più puttana di quanto immaginassi Pronto? Allora, quando arriverà a mezzanotte Toccherà il fulmine e l'orologio Allora, sì Ma fanculo Che ci ha mandato ma nessuno Che ci mando io Con tutte le scarpe E il letto Il materasso E tutto quanto Allora, sì Che potremmo ritornare indietro Ma fanculo Per giove Marti Ammazza quanto è stronza tua madre Si è che rompe McFly McFly Sono Beef Tannen C'è qualcuno in casa? Sono Rappale Perché non mi hai detto Che la tua macchina Ha un angolo morto? Ma perché No Sei così scemo Da dire delle casdate Cretino McFly C***o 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 Eh beh Eh Eh C***o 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 Doc Tu adesso forse non mi riconoscerai Ma sono Marti McFly Ti ricordi di me? Non mi ricordo Allora ascoltami bene Nel futuro Tu costruirai una macchina Per tornare indietro nel tempo Ah Eh Ma ne tengo due macchine No Ma quella sarà una macchina speciale Ah Sì va bene Quando me la porti tu? E dobbiamo aggiustare il futuro Ah Ma la porti tu? Come la fai? La porto io Tornerò indietro Aspetta che ti passo il vero Doc Ah sì sì aspetta Doc Doc Sì sì Doc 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 io sono Doc E tu sei Doc Ma va bene Arrivederci Ci chiamo Ascoltami attentamente Nel futuro Tu costruirai una macchina del tempo Sì Sì se mi ritengo di nuovo macchina E' una macchina di tutta l'estate E' una macchina di tutta l'estate E' una macchina di tutta l'estate Sulla delore Ascoltami Dobbiamo tornare indietro nel tempo Perché il mondo Sì Il mondo del futuro sarà pieno di persone Eh va bene Ascoltami il mondo del futuro Sarà pieno di persone Che fanno scherzi telefonici Certo Marty Che avevo proprio una gran voce di merda nel passato Aspetta che faccio le prove Ahà Vai bello Merda Affangulo tu E' tutta morta tu Mi sa che abbia sbagliato il numero Eh sì Non posso essere io Lo Zoo di 105 Ha presentato Zoo Hollywood Ci vediamo al prossimo film Zoo Hollywood